Guardati attorno, pensa ai tuoi compagni, ascolta l'ecco dei corridoi, pensa ai muri, ai banchi, ricorda i pianti, i litigi, le risate, il semplice sorriso della tua bidella, i problemi dei tuoi amici, i consigli dati, ricorda i momenti in cui hai pensato a qualcuno che ami, scritto il suo nome sul muro, ricorda le finestre bagnate dalla pioggia, la gioia del primo fiocco di neve, il tempo che non passa mai, la voglia di scappare, di mollare tutto, ruba tutto quello che i ricordi possono contenere, che i tuoi occhi possano guardare, la rabbia, l'amore, l'impegno, sono tutte cose che ti hanno portato a crescere, ricordane ogni piccola sfumatura e vedrai che la porterai con te, sempre. Grazie